un grado e mezzo fuori, 16,7 dentro, minima di stanotte 0,9 e sta nevicando debole debole e lassù ha nevicato. Ieri sera ha fatto due nevicate brevi ma con dei fiocchi molto belli. Temperatura minima interna di stanotte 6,8. E ormai dormire con 0 gradi qua dentro, o meno 1 o meno 2, ahimè, è solo più un ricordo. Andiamo verso la stagione in cui si toglie il piumone. Che palle! Io odio il caldo. L'alba. Il richiamo della foresta.
Avevano previsto un vento da 70-80 km all'ora e sta arrivando. Il bello è che arrivano i fiocchi di neve perché il vento arriva dalle due vallate lì e quindi abbiamo sole e fiocchi di neve ed è uno spettacolo pazzesco. Ci hanno appena raggiunto Federico e Sara. Stefano mi ha detto che così all'improvviso spunterà fuori anche Busca, che arriverà più tardi, e anche Carmen, senza Elisabetta perché è impegnata a lavoro. Stasera volevano fare la bagna cauda. Io naturalmente non partecipo perché l'aglio, essendo un vampiro, l'aglio mi allontana. Smesso di nevicare col sole, la situazione è questa. Pensavo che il sole si nascondesse dietro quella punta lì e spuntasse di nuovo là, e invece oramai rimane fuori da quando sorge, fa tutto il giro così e il tramonto avverrà là dietro. E viste le nuvolette e il cielo sereno, chissà che non sia uno di quei tramonti epici con rossi, fucsia, eccetera, eccetera. Porca. Ora sono tutti andati a mangiare. Io ho fatto la colazione bomba, quindi per me il pranzo è già compreso nella colazione. Ne approfitto per lavorare ancora un po'. E poi Elisa e Stefano mi hanno donato un loro hamburger vegano quando io pranzerò verso le 16-17. Eccolo qua. Guarda che meraviglia, c'è Elisa che sta facendo ste meraviglie di hamburger. Dovrei mettermi anch'io a farmeli invece di comprarli. Zucchine, carote, patata, pan grattato, poi uno ci può mettere quello che vuole, dei legumi, delle altre verdure. Eh sì, dovrei mettermi a farli anch'io, anche perché ne fai un po', li metti in un contenitore e te li mangi piano piano. Risparmi, non hanno nessun tipo di conservante. E via, faremo anche questo. C'è una luce pazzesca e un vento pazzesco.